La partigiano Venite qua, con calma, con calma, non c'è da agitarsi o da scaldarsi Non c'è da agitarsi o da scaldarsi E agitarsi o da scaldarsi Credo che sia diritto mio, vostro, dire come la pensiamo, parlare Non è investito sui miemboli e vi fate fregare e continuate a farmi fossile Da questo partito democratico e da Renzi che vi ha fregato Non dobbiamo essere un po' di noi Dovete uscire con le gambe E dovete uscire con le gambe E' inutile che la gente sia antifascista Questo non si dice, non l'ha detto, l'ha detto Vai a parlare Come sono durite Vai, parla, parla Io non l'ho detto Non è importante agli antifascisti Ho detto che i tanti antifascisti Mi senti di destra, com'è voi? Mi senti di destra, com'è voi? Mi senti di destra, com'è voi? Mi senti di destra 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 La tua rabbia Perché effettivamente siete stati presi in giro Anche dai partiti che si dicono di sinistra Come tutti i partiti sindicati Quindi la capisco la parola Dico, vengo da tua figlia di sinistra No, non vuoi stare a sinistra Perché ho lo tipo Per questo partito democratico Che ci amministra Io vedo molto più scendere Stami sociali